Buongiorno e ben trovati. Nel video di oggi, come vi avevo promesso, vi porto con me a fare un giro qui nei paraggi del maneggio, qualche chilometro di distanza, per farvi vedere cosa possiamo fare quando siamo di fronte a dei passaggi un pochino difficili e abbiamo due cavalli per le mani. Godetevi un pochino tutto il percorso e poi dopo ci rivediamo alla fine per i saluti. Mi raccomando, mettete un like, mettete un commento sulla fiducia a questo punto, perché il video è ancora da iniziare, ma per noi veramente fa una grande differenza. A tra poco. Ok, qui siamo in un punto abbastanza difficile perché è in discesa e è stretto, quindi dobbiamo mandare avanti il cavallo che è più avanti, diciamo così, quello più pauroso, quello che rimane meno volentieri indietro, ecco, diciamo così, e ci lasciava alle nostre spalle invece l'altro, in questo caso il mio nero, che invece è più esperto, sa aspettare, eccetera eccetera, ok? Quindi adesso mandiamo avanti l'America. Ok, avanti, brava, così, ok, molto bene, bravo. Adesso facciamo aspettare Eros dalla parte di là, gli diciamo di aspettare, ok, quindi con lo yo-yo diciamo di aspettare, prendiamo la corda un pochino più lunga, un passettino o due indietro, che non vogliamo che ci salti addosso, quindi con la corda lunga io gli dico di aspettare. Adesso mi giro e gli dico di andare avanti a lei, ok, anche se sei intrappolata è uguale, tanto l'importante è che aspetti. Adesso lo chiamo, vieni Eros, molto bene, bravissimo, e adesso mi spendo 2 secondi a rifarmi le corde e a metterle in sicurezza. Vi ricordo che il soffietto è importante e deve sempre andare l'uscita della corda, come in questo caso, verso la testa del cavallo. Adesso spendo un minutino anche a rifare la corda dell'America, sempre il solito discorso, importante che come in questo caso, si sciolga se lei tira via, in modo che posso regolarla per bene. Adesso andiamo qua che c'è un altro punto un pochino difficile. Ok, dovete imparare a chiedere al vostro cavallo di andare avanti e indietro, in modo che se rimane con la corda sotto le gambe possa liberarsi da solo, senza che ogni volta lo diciate voi, ok? Quindi adesso andiamo a vedere se riusciamo a trovare un punto dove scendere. Facciamo vedere all'America come si scende, ok, e adesso scendiamo insieme all'America, bravissima, cambio di mano. In questo caso non ho fatto andare avanti l'America perché lui gli insegnava all'America come mettere i piedi e quindi ho preferito fare al contrario, anche perché poi lo spazio era veramente piccolo, per cui
la distanza che Eros sarebbe andato via da noi era poca, per cui potevo tranquillamente anche lasciare che Eros andasse di là e si fermasse. Intanto lei non sentiva l'attrazione di andare via immediatamente. Ok, qui c'è un'altra fossa, vi facciamo uguale, sempre attenzione al soffietto. Eros, ce la fai? Sentite l'America come soffia. Eros, vai e aspetta di là, vai, bravissimo, super. E adesso facciamo di nuovo passare l'America, però dalla stessa parte dove è passato Eros, quindi andiamo, dai, su, ok, vado di là anch'io, eccola qua, bravo, solito discorso, spendo 2 secondi e mi prendo la corda nella maniera corretta, ricordatevelo perché è importante. Non volete rimanere agganciati al cavallo in un momento in cui magari lui tira via, avete bisogno di dargli un pochino di corda. Vedete, in questo caso mi aiuto un pochino con lo yo-yo in modo che il cavallo possa trovare la soluzione da solo senza che io debba andare lì tra le gambe. Adesso ho tutti e due posteriori verso di me, quindi posso fare il giro e portarmeli di qua. Ok, bene, adesso questa non è una fossa, quindi non credo che salteranno, è qualcosa di veramente infimo, quindi posso lasciarli così, non mandarli uno avanti rispetto all'altro. Jesse was born on a winter's night in the middle of a storm. The road was blocked, so Jesse was born in this old house. Raised on love in those sunny years when there was magic in the world. Her laughter traveled well across those hardwood floors. Vai. Vai. Vieni, Eros. Ah, mi ha sbagliato strada. Dai. Mamma mia. Eros, sei intrappolato. Guardate, per esempio, in questo caso torna molto utile il fatto che il cavallo non ha paura della corda e riesco, bene o male, a liberarlo senza andare laggiù. Vedete? Ok. Brava America. Non trottare, Eros. Bravissimo. Alla parte di qua, a me. E anche qui uguale, vedete che è rientrata di nuovo, lo faccio vedere meglio, esatto, e così si è liberata. L'action cam ci ha abbandonati, quindi adesso vedrete dalla telecamera di Simona stiamo andando verso, diciamo, il passaggio un pochino più difficile da fare, però approfitto, visto che siete arrivati fino a qui che è metà video, di lamentarvi di mettere un like e scrivere un commento se vi è piaciuto il video. Vi ricordo che questi video qui, gli oltre 800 e passa video che sono disponibili sul canale, sono grazie agli abbonati, ai quali voglio rivolgere un ringraziamento veramente grande, perché se non fosse loro sicuramente questo canale ad oggi non ci sarebbe arrivato. Grazie di nuovo, e anche se tu vuoi dare supporto a questo canale, fare in modo che portiamo sempre più video anche in formati diversi, puoi farlo, puoi iscriverti a diventare un abbonato, puoi farlo su matteonihorsemanship.club, se vuoi farlo in una maniera
in cui risparmi un po' perché c'è un abbonamento annuale, altrimenti puoi farlo anche qui su YouTube cliccando il pulsante qui sotto. Adesso andiamo un po' verso questa nuova avventura. I just wanna hold you. I just wanna look into your eyes and tell you that I want you. You know you make me feel so alive. Se vi tirano sulla corda dovete diventare un po' scomodi, non vi fate trascinare via, vedete come fa per esempio lui. Dovete in questi casi creare un po' di scomodità sulla capezza e non potete fare altro che dare un piccolo colpettino tic, per staccarlo un po' in modo che trovi scomodo appoggiarsi alla capezza. Adesso andiamo un pochino più piano, che se no non ci riescano a riprendere. È difficile combattere contro due cavalli che vogliono mangiare continuamente l'erba, quindi a volte bisogna essere un pochino decisi, Dovete diventare, diciamo, in grado abbastanza da gestire le corde di qualsiasi lunghezza siano. Ora ci stiamo avvicinando alla parte un pochino più difficile. Farò passare, come vi ho spiegato prima, il cavallo che ha più difficoltà a rimanere da solo dietro, in modo che l'altro cavallo, in questo caso Eros, fa un po' da calamita e me lo frena quando va dalla parte di là. Perché adesso stiamo andando verso casa, verso il maneggio, quindi è facile che il cavallo tiri via una volta che ha passato. Dai, vieni Eros, dai, a me. Quindi devo essere pronto perché salterà e devo fermarlo e devo impedirgli di venire di nuovo di qua, ok? Quindi adesso lo mando indietro, back, sì lo so, sei te che sei andato a cercarli quei pruni, se stavi là. Adesso Eros gli dico di aspettare, aspetta lì Eros, aspetta lì, devo mandare di nuovo più indietro lei, esatto, e adesso chiedo a Eros di venire e Eros scende in una maniera da manuale, no come Miss Grillo, qua, che salta come un grillo. Andiamo, dai, vai, e adesso andiamo. Bene, l'avventura è finita. Queste sono un pochino le cose che vi fanno un po' capire, no? Gli esercizi che vi fanno un pochino capire quanto è importante allenarsi prima in campo, no? Avete visto che io ho dovuto gestire la corda in un paio di situazioni, ho dovuto gestire un cavallo che mi tirava via dopo un piccolo salto, ho dovuto passare da una situazione in cui li portavo di fianco a una situazione in cui me li mettevo uno davanti all'altro perché dovevo entrare in una parte un pochino stretta, e queste sono cose che si possono ricreare tutte in campo, e anzi vi consiglio vivamente di farlo, perché quando poi dopo vi ritrovate in una situazione un pochino particolare con un cavallo che vi tira da una parte e un cavallo che vi tira dall'altra, dovete semplicemente scegliere quale lasciare dei due, perché non è che li potete tenere entrambi, e spero che non vi succeda mai di ritrovarvi in una situazione del genere. Quindi imparate a gestire il cavallo bene con le corde lunghe in campo prima, uno alla volta, portate avanti bene di livello entrambi i cavalli che dovete portare, e poi dopo magari vi potete andare anche a divertire così come ho fatto io oggi, portandoli tutti e due, ok? Io questo l'ho registrato per farvelo vedere a voi, ma è una cosa che faccio usualmente, perché comunque a questa maniera qui, siccome io sono pigro, in una volta ne porto fuori due, altrimenti mi toccherebbe portare fuori uno e poi l'altro. Tra l'altro c'è anche un terzo che è là che brontola, ma lei, poverina, è un po' malandata e non me la posso portare per chilometri dietro. Spero che anche il video di oggi vi sia stato utile. Se lo è stato, lasciatemi qui sotto nei commenti cosa ne pensate, eventuali domande o approfondimenti che volete che io faccia, e noi ci vediamo nel prossimo video. Oh, galloping dreams, we ride far and wide in a world so vast.